Buongiorno, eccoci qua con una nuovissima puntata. Stiamo per visitare il nuraghe Oes e ci troviamo a Torralba in provincia di Sassari. Bene, siamo prontissimi e carichi per percorrere a piedi tutta la strada che porta fino al nuraghe. Il meteo ci sta aiutando sì e no perché è veramente caldo, però un po' ventilato è. Siamo prontissimi, come abbiamo detto prima, siamo carichi, visitate il nuraghe con noi, ma non ora, dopo la Sigla! Dopo aver camminato per circa un quarto d'ora sotto il sole cocente di agosto, eccoci al cospetto di quest'altro gigante, di quest'altro nuraghe, il nuraghe Oes. Siamo nella piana di Kabu Abbas, nella Valle dei Nuraghi, dove è presente anche il nurago di Sant'Antine, a un chilometro da qui. E questo nuraghe è stato costruito in un periodo compreso fra la fine dell'età del bronzo e quella del ferro. È un nuraghe complesso costituito da una torre centrale e da due torri laterali, una delle quali presenta anche un appendice. E subito all'interno troviamo il muro che fa da perimetro. Troviamo subito una prima nicchia, questa è una cosa veramente molto particolare. Ora accediamo al cortile interno che dà accesso a quella che sembra una delle torri laterali. Le torri laterali che la torre laterale, scusate, che presenta una nicchia con un collegamento visivo a quella precedente. Poi abbiamo anche una seconda nicchia che pare cieca ed una terza nicchia. Prima di uscire notiamo la presenza di un pozzo, forse un pozzo da cui attingevano ovviamente acqua. Vediamo qui una sorta di corridoio, sicuramente aperto verso il fondo e con una nicchia laterale. Ricordiamo che questa struttura è costruita con massi di basalto rifiniti. Che spettacolo!
Bene, ora ci apprestiamo anche mentalmente a salire una delle due rampe di scale per vedere a cosa si può accedere ai livelli superiori. Saliti da questi gradini veramente molto ripidi, forse le signore dell'epoca non portavano il tacco 12 e anche gli uomini forse portavano calzature che gli permettevano di fare questo tipo di scale senza problemi. E qui dall'alto possiamo appunto vedere la torre laterale che abbiamo visitato prima con il pozzo al centro. Ecco, siccome pare abbastanza difficile entrare all'interno del nuraghe, proviamo a descrivere quello che vediamo dall'esterno. Su in alto abbiamo un piano rialzato con una sorta di finestrella e l'imboccatura delle scale elicoidali che portano al piano inferiore. Procedendo pian piano, abbassandosi, vediamo una bocca di leone, sembra da qui dalla classica forma di protometaurina. Poi scendiamo ancora, architrave immenso, gigante, e dalla finestra cerchiamo di scorgere quello che da qui appunto si può vedere del piano rialzato. Quindi ci immaginiamo la presenza di una tolos, ahimè non sappiamo se è aperta o chiusa, con eventuali nicchie interne. Parizos in delirio de occhire sanzone los tenia a inghiriu che cane s'ammurone i teschi li s'ha renditu a mi muzzare sala tutto so schimman venditu ante tu sorte mala Sasa animas de totus os mortores las truvan sus diablos a trumas sos principales con sus traidores su tasa temporada para in grumas. La puntata è giunta al termine, stiamo entrando adesso dopo una camminata tutto un tunnel cocente. Una grande soddisfazione però per noi e anche per voi potervi mostrare questi luoghi incredibili. Esatto, ma per chi di voi ne ha la possibilità suggeriamo veramente di prendere quell'oretta di tempo che serve per poter visitare questo gigante. Ricordatevi di seguirci sui nostri canali YouTube, Facebook e Instagram, di lasciare like a Tirombella e che dire di più. Alla prossima! Ciao! Ciao!